pare, amici bellini, parrebbe che ci hanno fatto una scotuliata di quelle importanti. Fa troppo male comunque prendere tanti gol in casa, davanti alle televisioni di tutti, eccetera, eccetera. Però benvenuto, non lo so, dunque iscritto, considerati benvenutato, lasciate qualche like di pietà per questo povero musicista all'estero che deve anche faticare, deve fare delle cose. Guardatevi un pochino le emozioni, ecco, emozioni a metà. E stavo tutto contento di andare a suonare, ho spiegato delle cose, poi le emozioni, quelle là non bellissime, poi vi recupero e facciamo un commentino finale. Ma poi vengo. È un market pazzesco. Rumori incredibili. Oh my God! In the Camp Nou 7 days ago. Marco Rui, another player who did not start in Catalonia. It's not Marco Rui, it's Mario Rui. Xavi, And it's not even first name and last name, Mario Rui, which is supposed to be. He's Portuguese, and his last name is Mario Rui. It's a I said, it's the weirdest thing. Oh, it's funny. Oh my God. Ah! Ecco qua. A devastating breakaway. And the Neapolitans are absolutely stunned. Yeah. I can see that. Jordi Alba Oh, contropiede. has come up with a wonderful goal about him. Mamma mia. And the left back. Not even 8 minutes. No. What a goal! No, vabbè. Ma che cosa? Frankie de Jong. No. No. Backheader from picked up by de Mamma Jong. mia. And that was measured to perfection. Questo è un tiro a giro. Questo è il tiro a... Mamma mia. A Mamma Barcelona mia. team goals up Jesus inside the Christ. first 14 minutes. Out of possession. Do you think that if I go any faster... Yeah, you're gonna get any further. What a dick. Drive. I hate driving. I love driving. If it's an open road, it's a nice day. Yeah. I hate this. Take a quick look. You're higher than me. Yeah, right? Where you going? Take a quick look. And... Say funny man, do you ever like think, oh fuck, I don't know if I like actually know the songs we're about to do. Yeah, all the time. Yeah. I'm like, do I know these? And I'm like, I think I do. But... No, that's penalty. È dentro. È dentro! That's a penalty kick, don't bullshit. Sì! Mannaggia. Dai, Insigne, dai. Gol! Sì! Ma fa mock! Dai! Yes. Guarda Osimhen, che grande. Bello rigore, bravo! Preciso. Ehi, ragazzi, credeteci! Yeah, so he said that thing about Insigne because he already signed a contract to play for Toronto FC. Oh, next no year. shit. Yeah, he's coming. Oh, he's to the coming MLS. into the... Wow. Mamma mia. Bravo Mario Rui, bravo. I regali. Never really able to compete for winning in Europe. But, holding the ground and trying to give the opponents hard time. Yeah. But never in a position like, oh, this is your year. Oh shit. You Okay. can do it. Like, never really. Watch out! Ah! And the veteran restores Barcelona's 2-goal lead. Nudge. Hello. Howdy, good morning, good afternoon. Good evening. Yes. We're here to play before 38 special with Brian With Reeves. Brian? Yep. Okay. He's going to figure out the deal with parking. Uh-huh. So if you park in there, you may not get out until very late. That's Aye. good to know. Thank you. Okay, I just want to warn you. Okay, thank you, man. Amici bellini, onestamente io il quarto gol l'ho visto pure, ma ci dobbiamo concentrare su questo o sul fatto che c'è Scott, Valerio. c'è Brian, there's a stage, there's a fucking theater tonight.
Insomma, io magari me la riguardo un attimo. Voglio fare di nuovo questo sacrificio perché è tosta e magari un'analisi tattica la facciamo anche uscire domani. Adesso mi organizzo perché ho il da fare veramente. C'ho il che fare, quello là importante. E chi mi segue su Instagram l'ha visto, quindi se voi state tranquilli, un minuto di collera. Mi dispiace l'idea in giro strisciante. Bene che siamo usciti, così ci concentriamo sul campionato, perché il Napoli storicamente non è così. Usciamo sistematicamente dall'Europa e non è che poi in campionato si migliora in maniera incredibile. Può valere per altre squadre, con altra storia, altra società alle spalle, eccetera, eccetera. Per il Napoli non è sempre così. Anzi, io vi dirò di più. E col senno di poi è facile, ma con chi ne ho parlato in privato lo può confermare. Con una vittoria contro il Barcellona io avrei creduto di più allo scudetto, perché sai che bel boost psicologico ti poteva dare aver eliminato il Barcellona. Andiamo avanti, guardate che squadrone che siamo capaci di tutto, perché il paragone importante da fare è il livello tra il calcio europeo e quello italiano. Se è vero che il Milan è già stato eliminato da tutto nell'Europa e il Milan compete per lo scudetto, se è vero che l'Inter, che è la squadra più forte in Italia, starà avendo ha avuto difficoltà e sarà difficile andare avanti con il Liverpool, il Napoli brutta figura con il Barcellona, doppia, bisogna dirlo, perché poi i gol che si mangiano non è che se ne possono mangiare 50, qualcuno la mettono dentro, quindi brutta figura. E queste sono le tre squadre in testa al campionato italiano, mentre il Barcellona insomma non è in lotta, non era, almeno poi stanno recuperando, in lotta per la Liga. Il Liverpool è secondo in classifica, sta recuperando sul Manchester, ma comunque il livello dell'Europa è diverso. Allora ecco perché noi dovevamo dare veramente un segnale di guardate però come ce la siamo giocata con il Barcellona, e credo di no, poi me la riguarderò, magari abbiamo fatto una partita stoica, però da quello che ho visto negli highlights poi dopo mi è sembrata una squadra, il Napoli, inferiore sulla carta e sul campo. Non so se anche psicologicamente tu non riesci a fare delle cose, ti senti pure inferiore, questo non lo so. Non so se a livello di formazione si poteva fare qualcosa di diverso, lo affrontiamo domani. Però la paura che il trend sia negativo e che quindi potresti avere anche una botta, dice ma noi siamo in grado di segnare come eravamo una volta, oppure è solo roba estemporanea se Osimhen si butta nello spazio e recuperiamo una seconda palla, perché a destra grosse difficoltà, a sinistra grosse difficoltà, e nato gol che l'hanno fatto coppo rigore, e diventa complicata mantenere un livello alto di competitività. Adesso dobbiamo affrontare la Lazio, oggi ci sarà una live, chi mi segue su Telegram saprà tutto, ci sarà una live su Fan Rating con un tifoso della Lazio, quindi affronteremo anche la situazione, perché se stecchi con la Lazio, non aggiungo altro, diventa veramente una situazione deludente e pericolosa, e mettiamo in discussione tutte le cose belle che abbiamo fatto finora, perché abbiamo fatto cose ottime finora e non vorrei che poi uno fa un passo indietro e si rovina tutto. Però calma, sappiamo che questa era una partita che serviva un miracolo per vincere, e quindi con calma, non facciamo tragedie incredibili, voglio mantenere sempre un profilo equilibrato, non vergogna, oppure ma siamo fortissimi, zitti. No, io mi vorrei mantenere in mezzo, vorrei che si analizzassero certe problematiche che ci sono, e non vorrei poi buttare a mare il bambino con tutti i panni, perché poi sarebbe un peccato anche quello. Vediamo che si riesce a fare contro Sarri, anche loro eliminati dall'Europa League. L'Atalanta va avanti. E mentre così, sarebbe interessante capire chi avrà il riscatto e chi avrà la botta finale. Che poi noi con la Lazio abbiamo vinto 4-0, la partita più bella del campionato. Saranno in grado i nostri eroi di bissare quello? Oppure gli uomini di Sarri si prenderanno una rivincita? Questo poi sta ai posteri. Da New York, Valerio Fluido è tutto, fatemi fare il che fare. Poi vi raggiungo al più presto, lo saprete dove. Ciao, sono Saveria Solita.
se arriviamo a 15.000 iscritti su YouTube è una cosa di cortesia, ma secondo me dovreste seguirlo anche su Instagram, @ValerioFluido. Fa tutte queste cose cretine. Sei iscritto pure a TikTok. Niente più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.